Vergine Madre, figlia del tuo figlio, umile e alta, più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace. Così è germinato questo fiore, cui sei a noi meridiana face di caritate, e giuso in tra i mortali, sei di speranza, fontana vivace. Donna, se tanto grande e tanto vali, che qual vuol grazia a te non ricorre, sua disianza vuol volar sanzali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontate. Or questi, che dall'infima, la cuna dell'universo, infin qui, ha vedute le vite spiritali, ad una, supplica a te, per grazia di virtute tanto, che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. E io, che mai per mio veder non arsi quanto i fo per il suo, tutti i miei prieghi ti porgo, e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità coi prieghi tuoi, sì che il sommo piacer li si dispieghi. Ancor ti priego, Regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani, dopo tanto veder, gli affetti suoi. Vinca tua guardia in movimenti umani. Vedi, Beatrice, con quanti beati, per li miei prieghi, ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diletti e venerati, fissi nell'orator, ne dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume si drizzaro, il qual non si dee creder che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro. E io, ch'al fine di tutti i disia propinquava, sì com'io dovea, l'ardor del desiderio in me finii. Bernardo m'accennava e sorridea, perch'io guardassi suso, ma io era già per me stesso tal quale ei volea, che la mia vista, venendo sincera, e più intrava per lo raggio dell'alta luce che da sé è vera. Da quinci innanzi il mio veder fumaggio che il parlar mostra, ch'a tal vista cede, e cede la memoria tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede, che dopo il sogno la passione impressa rimane, e l'altro alla mente non riede, cotal son io, che quasi tutta cessa mia visione, e ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi, e fa la lingua mia tanto possente, ch'una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si conceperà di tua vittoria. Io credo, per l'acume che ho soffersi del vivo raggio, che sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi. E mi ricorda ch'io fui più ardito per questo a sostener, tanto che giunsi l'aspetto mio col valore infinito.
O abbondante grazia, ond'io presunsi ficcar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che s'interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna, sustanze e accidenti e lor costume, quasi conflati insieme, per tal modo che ciò che dico è un semplice lume. La forma universale di questo nodo credo che vidi, perché più di largo, dicendo questo, mi sento chi godo. Un punto solo m'è maggior letargo, che 25 secoli alla me impresa, che fe Nettuno ammirar l'ombra d'Argo. Così la mente mia tutta sospesa mirava fissa, immobile e attenta, e sempre di mirar faceasi accesa. A quella luce cotal si diventa, che volgersi da lei per altro aspetto è impossibil che mai si consenta. Però che il ben, che del volere obietto, tutto s'accoglie in lei, e fuor di quella è difettivo ciò che gli è perfetto. O mai sarà più corta mia favella, pur a quel ch'io ricordo, che d'un fante che bagna ancor la lingua alla mammella, non perché più ch'un semplice sembiante fosse nel vivo lume ch'io mirava, che tal è sempre quel s'era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza, mutando mio a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvermi 3 giri di 3 colori ed una contenenza, e l'un dall'altro come iri da iri pare riflesso, e il terzo parea fuoco, che quinci e quindi ugualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire e come è fiocco al mio concetto, e questo a quel chi vidi è tanto che non basta dicer poco. O luce eterna, che sola in te sidi, sola t'intendi, e da te intelletta e intendente, te ami e arridi. Quella circolazione che sì concetta pareva in te come lume riflesso, dagli occhi miei alquanto circonspetta, dentro da sé, del suo colore stesso, mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige, per misurar lo cerchio e non ritrova, pensando, quel principio ond'egli indige. Tal ero io, e quella vista nova veder voleva, come si convenne, l'imago al cerchio, e come vi s'indova. Ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui manco possa, ma già volgeva il mio disio e il velle, siccome rota ch'igualmente è mossa, l'amor che move il sole e l'altre stelle.